Siamo qui con Diego Marchioro, presidente consulte finanza locali di Enci Veneto. Diego Marchioro, il stato finanziario ormai è evidente agli occhi di tutti e hanno gli sgoccioli, però comunque continuano in rigidità il patto di stabilità, sono noti anche diciamo, infatti di Loreggia alla riunione. L'Enci Veneto cosa fa, visto che è stato anche rinfacciato di essere ancora un po' troppo morbida nei confronti del governo? Allora, Anci Veneto ha seguito la vicenda dei 12 comuni perché l'ho seguita anche io personalmente, direttamente. Abbiamo avuto incontri a livello parlamentare, sappiamo che nel decreto mille proroghe sono contenuti dei miglioramenti rispetto alle previsioni di legge e c'è anche la possibilità reale che almeno per il 2011 i comuni vengano colpiti di meno, quindi ci sia un allentamento degli obiettivi di patto ed è quello che è la risposta che stiamo aspettando a giorni.